andassù forte andassù forte dai fa niente ho chiuso ho visto le radici ho chiuso al posto di chiudere devi aprire pescieri Ah Bastarda scende anche Piuttosto che star lì, era meglio arrivare di là, se arriviamo da quell'altra se arriviamo su Però ero giusto eh, dovevo dargli di più lì Però vedi, se esageri ti pattino poi, invece ho cercato di, eh ma con questa qua bisogna dargli sotto E mo? Ch'è che scende di qua? Sei fuori! Scendiamo da lì Dove? No, se abbiamo già aperta Erano già scesi di una volta